Io sono sempre Marco, in questi giorni in cui è uscito il nuovo Logic Pro X 10.4 si è parlato molto degli aggiornamenti di plugin, delle nuove features nello smart tempo e tante cose molto interessanti che hanno aggiunto ma si è parlato secondo me troppo poco di due cose che hanno implementato che a mio avviso sono molto molto importanti uno è l'utilizzo degli undo anche per i plugin e per il mixer una cosa che aspettavamo da anni e un'altra cosa, un utilizzo secondo me un po' più interessante dei colori allora cosa succedeva fino a ieri? succedeva che ogni qual volta noi facevamo un progetto avevamo tracce o blu o verdi una cosa molto molto noiosa sì è vero che prenevamo il color palette e andavamo a cambiarci le tracce i colori che ci interessavano però comunque sta di fatto che software della concorrenza lavoravano un po' meglio sotto questo profilo quando lavoravamo con le color take potevamo creare per fare in modo che logic in automatico mi creasse delle tracce colorate andando ad agire sui project setting, recording e autocolore mi take vi faccio vedere come funzionava come funziona tuttora adesso io sto semplicemente registrando la mia voce in multi take e quando vado nel secondo take ecco che avrò la regione successiva colorata in un'altra maniera e fin qua nulla di nuovo all'orizzonte nel senso che era una funzione nascosta che aveva logic che mi permetteva di autocolorare le take quando ero in multi take recording ma qual è il grosso cambiamento che abbiamo avuto con la logic pro x 10.4 è una funzione nascosta che abbiamo sotto le preferenze sotto display se andiamo nel menu track possiamo passare da color static a autoprogress 24 autoprogress 96 a parte il background che avevamo già se possiamo se vogliamo lavorare con un background stile logic 9 o farlo customizzato io preferisco il dark di logic pro x cosa succede con autoprogress ogni nuova claccia che io importo avrà un colore diverso incrementale finalmente e non è qua non è tutto qua quello che volevo farvi anche vedere è che finalmente quando io adesso vado fino a fino a logic pro x 10.3.3 quando io andavo a operare sul mixer e facevo command z non potevo tornare indietro di quello che avevo fatto col mixer e nemmeno a livello di plug in questo è il nuovo space designer non potevo fare command z sui parametri del plug in ma tornavo proprio indietro di qualche operazione se adesso invece vado nell'undo history e abilito mixer e plug in avrò anche nel mio menu undo tutto ciò che faccio a livello di mixer e di plug in command z command z logic pro x 10.4 è straordinario buona serata a tutti ciao grazie a tutti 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 grazie a tutti